Ciao ragazzi a tutti e ben ritornati sul mio fanale Siamo ritornati su Overwatch Per chi non lo sapesse Overwatch è scaricabile e giocabile gratuitamente in due giorni Non vi so dire due giorni precisi Però scaricatelo e giocatelo perché ne vale la pena Oggi andiamo a usare il nostro scimmio perché è troppo forte Ha un sacco di vita, tu ti butti là in mezzo Pam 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 Stranamente uso King Kong e mi spunta la mappa alla città Uh il grattacielo di King Kong Mi posso aggrappare? Non ce la faccio Mi volevo portare una bella Mirfo là sopra Non ce la faccio, non ci arrivo Venite contro di me Io non ho paura di nessuno Guardate quanto ci vuole No, sturnato no Molto semplice di usare sto... Ecco, grazie al cazzo Guarda che ho un colpo in testa Mi ha dato Pistolero del West Mori, e mori, e morite E muori, e mori Ah che cazzo Dai, ma ho ucciso la... Ma va a fare in cu... Che personaggio bastardo Mi sono fatto insedere come un macaco per ucciderti E poi vengo ucciso in quel modo Macaco for life Qualcuno che mi può aiutare? No, sono morto Sono morto Oh, salvato di culo Lasciami prendi un po' di vita Poi andiamo a fare zig e zag Non attivo la modalità King Kong o qua, non si scherza Ecco perché sto giocando male Perché manca lui Ce lo mettiamo qua accanto a noi E andiamo a rompere il culo Sento quello che fischia Quello che fischia e fa E uccide Bastardo, eh T'ho fregato, eh Mori, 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 mori Ok E via per noi un'altra killez Dai che ce la possiamo fare La carazzata potion Bastardo Eccola Mi piace questa scampagnata da dietro? Ti piace? Ti piace? Ti piace? Ti piace? No Non mi piace più Oh, di dietro ce l'abbiamo Ok Sì, altro che spada laser qua Manco Star Wars Che partita movimentata ragazzi Abbiamo pure perso Perché ovviamente i miei compagni Qualsiasi partita io giochi Fanno schifo E tu portami un po' di fortuna Per favore Ok Eccoci qua Questa è la svastica E lascialo di sopra Lascia la svastica di sopra Ma vaffanculo Ecco qua che già ci hanno congelato Dai la gracia alle 4 Nah, roppetemi lo scudo Tanto io poi ritorno indietro Prendo la vita e ritorno Sargo di sopra e gliene canto due Alla, l'amo di King Kong Ah, 4 Quanto cazzo è andato? Tu cavoli ce ne sono Dammi la vita Ok, grande, grande Un è andato Vai, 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 vai Un altro è andato Che cazzo è? Quello era messo sulla Statua della Libertà Eccolo qua Modalità King Kong attivata Bastardo E muori Vuoi stare contro King Kong Lo scimmione che ti distrugge E muori tu No, tu devi morire Assolutamente Eh, sì Col cazzo che ti sto davanti Ora che tu uccisi Che il bastardo Se tu gli stai davanti Ti uccide con le bombe che ha nel culo Andiamo avanti Portiamo la limusina a casa Oh, eccolo qua Ma perché da tutte le parti li trovo? Bastardo Mori Amma mia Troppo forte E se ti dicessi che faccio così E ti uccido? E tu muori? E tu muori pure? Torna indietro No, ma ha congelato Aiuto, aiuto, aiuto No, no Dammela a me Bastardo Non vedi che sono con 289 Curami, dottore 11-1 11-1 con uno scimmione Dai, portiamo questa limusina a casa Non l'avete capito? Mi mettete dentro la mia corazza Proprio prendete la kill insieme a me Tanto facile Finalmente una partita vinta Dopo millemila partite giocate Dai, non mi lasciate manco un like Ma fate schifo Non solo vi ho fatto vincere la corazza da poti ontix Ok, seconda partita per noi ragazzi Route66 Io chiamo in America E io mi prendo King Kong Americano King Kong Americano Rompe le cule americane Cioè, se pesa un milione di chili Sta piattaforma Legge un milione di chili Un bilione Andiamo a trovare un po' i miei amici Amici? Ciao, amicuo Ce l'avete con me? Vedi che ti salta addosso Non hai capito che ti salta addosso? Anzi, non me ne vado Pezzi di merda Non avete paura di venire qua? No, quello là mi uccide sicuramente Lo sapevo Che poi sono tre panzoni contro un King Kong Non avete la forza di venire uno contro uno Perché King Kong vi spacca Vi distrugge Bommazza E vi squarta Voglio vedere cosa uscita da questa partita Sono veramente euforico Ce l'avete una mita per me? Una Guarda qua che non trovo più vite Perché mi suonano i clacson di dietro? Basta clacson C'è un bastardo là sopra Anzi, tre bastardi là sopra Vai, vai, uccidi, uccidi Grande zio Così mi piace Mamma mia quanti danni che stanno arrivando Vai che stanno prendendo me Ok, me ne sono andato Cosa vuoi? Scusa? Non ho capito No, vabbè ragazzi Hanno usato la cosa Basta Adesso mi spiegate come sono stato shottato in aria Da uno che lancia le palle E abbiamo pure perso Ma tu non sei tank, no? Sei un support, eh? Dai che è arrivato il momento di attaccare ragazzi E qua nel momento di attaccare Il Kong c'è sempre Ah, piccola che ti Ah, ma ragazzi X Factor qua Qua c'è l'X Factor Ok, gli mettiamo una bella svastica qua Tieni la svastica pure qua Devi onorare Hitler Ci stanno ammucchiando ragazzi Cioè stanno mettendo proprio lì Sì, sì, tanto muori Non hai capito Non hai nulla a che fare contro King Kong Quando ti prende Bastardo ma preso in testa Come fottere le persone Metodo 1 di 2 Che fail che ho fatto Mamma che merda Tornalo la cacca a portata di mano Per spalmarmela in faccia Adesso che abbiamo la modalità King Kong suplex Eh? Ti pare che ho paura Eh, vai, vai, vai Che è? Ce l'hai contro di me? Eh? Vediamo se ce l'hai ancora contro di me Un pezzo di me Ok, un'altra kill per noi Vai Portiamo la limousine da paparino Dai ragazzi Che paparino aspetta la sua limousine Vieni qua E mi faccio pure doppia Se non tripla Double kill Ok, lasciate che mi ritorno indietro Lo sapevo Guarda qua chi mi ha ucciso Mi ha ucciso il satana Ci siamo ragazzi Nooo Scappa Mamma mia Guarda, guarda questo qua Che cazzo ci fa qua Cavolo volevi fare Cioè da dietro con uno di vita Voleva stare questo Come cammino con 25 di vita io Va che ce la possiamo fare Uccidiamo questo Uccidiamolo Ok No, abbiamo perso Va bene ragazzi Spero che questo video vi sia piaciuto Come sempre vi invito Lasciate un mi piace Come dice l'omino qui sotto Commentate Condividete il video se vi è piaciuto Iscrivetevi al canale se non vi siete iscritti Qui da Ceduz E dal suo support E tutto Bella Ciao a tutti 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 Grazie.